mi hai aiutata a scoprire che sono viva come mai prima sento travolgente l'essenza del mare prima solo profumo allargo l'ala sono una rondine altissima tu aria mi sorreggi tu luce mi investi mi svesti del corpo fa il corpo veggente mi dai la memoria del futuro scegli a tuo talento la vita e la morte se mentre dormi un'ape ti sfiora le labbra non sono io nemmeno con il desiderio non ti voglio incosciente preso in altri sogni ti voglio mentre pronunci il mio nome l'amore è un corpo a corpo così nel verso si stringono e si intrecciano musica e parola non esiste un confine tra le due né fra di noi un impalpabile muro accolgo la mattina fra le braccia come la madre il figlio appena nato la tua voce al telefono alleluia ringrazio dio di avermi creata un ponte di parole e pura luce verso una nuova vita mi incammino come lui sulle acque scintillano le cellule del sangue oggi verrai verrai gridano insieme il sangue il capel venere e le nubi l'attesa innerva i tronchi già la linfa sale leggera a risvegliare i rami un'onda fresca e calda fa avvampare le gote lanciano fuochi le pupille felicità unica vera vita corrente che può uccidere